E entriamo adesso in questa ottava lezione, entriamo in questo punto, che è il punto 90, che dice la vera devozione a Maria. È quello che abbiamo detto. Se parliamo di una vera devozione, è perché esiste una falsa devozione. In un modo, diciamo, molto didattico di capire, diciamo, le cose è vedere prima che cos'è una falsa devozione per capire quale sia la vera devozione. Si presenta i difetti per vedere che cosa adesso, qual è la virtù che deve essere seguita. Sono 7 le false devozioni. Vediamo velocemente e dopo una per una. E dice così, il punto 92 dice, trovo 7 specie di falsi devoti e di false devozioni alla Santa Vergine. Cioè, la prima, i devoti critici. Ma come hanno in chiesa devoti critici? Vediamo, adesso fra poco. I devoti scrupolosi anche esistono. Fra poco spiegheremo. Devoti esteriori. Sono tanti devoti esteriori, quella soltanto fuori. Dentro, no? Devoti presuntuosi. Esistono. Esistono finora oggi. Devoti incostanti. Tutti noi. Vediamo qui quale non può essere considerato in certo senso un devoto incostante. Dice, i devoti ipocriti. Forte, no? Sarà che c'è? Vediamo, no? I devoti interessati. Che cos'è un devoto interessato? Qualche volta siamo, no? Ma vediamo il primo, devoti critici. Che cos'è un devoto critico? Un devoto che dice, i devoti critici sono d'ordinario orgogliosi e sapienti, spiriti arroganti e presuntuosi, i quali, in fondo, hanno anche qualche devozione alla Santa Vergine, ma criticano quasi tutte le pratiche di devozione che le persone semplici santamente rendono a questa buona madre, perché non sono di loro genio. Per esempio, sono quelli che dicono, capisco che si deve pregare un'Ave Maria, deve pregare la Madonna, ma un rosario, troppo. Sarà che la Madonna dice che bisogna ripetere tante queste cose, no? Tu ripetere. Sa che non basta una Ave Maria bene fatta, no? Succede che il nostro Monsignor João Scognamiglio Cladias, nostro fondatore, no? La sua mamma è proprio nata, diciamo, a Roma, per Scognamiglio, un po' del sud, no? Più napolitana. Il suo papà è spagnolo. Lui una volta è stato nella TV e quella signora che faceva la intervista della TV ha detto, guarda, mi piace anche pregare, ma perché ripetere tante volte Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria? Non basta una bene? Il nostro fondatore si deve dare in questo momento, no? Principalmente in TV, una risposta più psicologica che una risposta teologica. Dice, guarda, tu sei madre, perché le ha parlato tanto della sua figlia prima. Sono madre, sì. Immaginate che tu hai un bambino, quanti anni? Come si chiama? Marianna. Bello, Marianna. Quanti anni hai? 7 anni, Marianna. Che bello, dici. Qualche volta tu porta la Marianna per fare una passeggiata, passa davanti a un negozio, è giusto quel negozio di giocattoli, no? Per i bambini. E la Marianna si appassiona nella vetrina così, con un giocattolo, o con una bambola, qual'altra cosa così. E è giusto che i bambini abbiano, diciamo, un senso, sai scegliere cose più care, no? E guarda, perché poi non c'è quella più grande, no, voglio quella lì. E tu sai che tu non hai la possibilità di dare quel momento. E dice, no, adesso no. O c'è che dice, facciamo un giro. Però non dimenticano, no? E la bambina dice così, mamma, ti amo molto. Mamma, ti amo molto. Mamma, ti amo moltissimo. Mamma, tu sei nel mio cuore. Ti voglio tanto bene, no? E ogni volta le ha detto così. Che logico che era tutto detto nella prima frase. Ma anche ripetere, no? Dice, ogni volta che tu ripeti
questa, diciamo, frase, mamma, ti amo molto, diciamo, scioglie il cuore di ognuno. Dice, non possiamo, alla fine tu concedi quello che tu non puoi. No? E questo dice, il fatto di ripetere, diciamo, è più una cosa anche per noi che per Dio. Per questo ripeto, Dio, come dice nella Bibbia tante volte, Dio non ha bisogno delle nostre preghiere. La nostra preghiera è un atto di giustizia verso quello che tu hai ricevuto tutto. E questo vediamo alla fine che tipo di devoto è quello che soltanto sa chiedere e non sa ringraziare. Devoto interessati. Adesso vediamo dopo, perché quello che sa chiedere, però non sa, diciamo, ringraziare. Diciamo, pensa che il rapporto con Dio è un negozio, dalla quale tu porta qualche soldi, la tua preghiera, e diciamo prendi tutto lì. No? E qualche volta è giusto, tu porta €1 e vuole portare una macchina. È così? No, è questo che dovremmo vedere, diciamo. E lui parla dei devoti critici, è quelli che criticano la fede dell'altro. No? È quello che, per esempio, dice la moglie vada ogni giorno alla messa. A che succede così? Lui, ma che assurdo, ogni giorno tu vada lì alla messa, dice, per ogni giorno tu vada a giocare con i tuoi amici. Io, perché questo tuo... ogni giorno tu vada in palestra, perché adesso è la moda, no? Dico moda perché allenare, diciamo, il corpo, e perché non bisogna l'anima? Per questo Santo Ignazio parlava di esercizi spirituali, perché tua anima ha anche bisogno di esercizi. Quanta, diciamo, ruggine, no? Dentro dell'anima di tanti, per mancanza di esercizi spirituali. Mi piace ricordare qui quella frase che tutti hanno conosciuto, che se non dimentico si trova, la 10ª satira di Giovenale, che è la frase che utilizzano tutte nelle palestre. Mens sana in corpore sano. Hanno sentito praticamente tutta questa frase. Quasi la frase prima di questa, di Giovenale, un pagano. Per un pagano però non era ateo. La differenza è questa. Essere pagano in quell'epoca non vuol dire essere ateo. Era più religioso che tutti diversi cattolici oggi. Dice, orate per avere una mente sana in un corpo sano. Diceva che la preghiera che va a darti una mente sana in un corpo sano. Prendono la frase che porta al corpo e dimenticano il fondamento della frase. Diciamo, orate per avere, pregate per avere una mente sana nel corpo sano. Questa è la frase, tutta la frase di Giovenale, la satira 10, possono vedere dopo, dice. E questo è l'invito che vogliono fare, con questa attenzione ai devoti critici, perché ogni volta che tu, quando fai un atto di fede, tu vieni alla messa, tu abbandoni per esempio una festa di compleanno, tu dici vado alla messa, tu diventi una spina nella coscienza di quelli che sono lì e che non vanno, dici. O ti dici che tu sei un fanatico, o tu dici che tu cerca di dare un titolo a te per giustificare la sua mancanza d'amore a Dio, o dice io sono sbagliato e anche io devo andare. E questo, diciamo, la certa logica che la mente umana cerca di stabilire. È che così, la frase è difficile di tradurre, anche se l'originale è difficile, però Paul Bourget diceva così, si deve vivere come si pensa, sotto la pena di più tardi pensare come si vive, ossia, o tu vivi come è la tua mente, come la tua fede, o fra poco tu cambierai la tua fede perché la tua fede sia d'accordo con la tua vita. Per esempio, o l'uomo stabilisce, ognuno di noi, che dovremmo andare tra tante cose alla messa, o tu vada alla messa e dici devo andare alla messa, o tu dici non bisogna andare alla messa. E la frase più comune è quella che dicono io prego a Dio nella mia casa e basta. Bisogna.
Bisogna. No? Dice perché tu devi pregare a Dio nella tua casa. Per la persona giustifica il suo atto. E non è, diciamo, non cerca la verità di quello che tu hai detto, tu cerca di giustificarsi a se stesso. No? E questo dovremmo essere attenti ai devoti critici, che diciamo non sono quelli, perché guarda che lui non parla degli impi, quella persona che sono i cattivi, parla che quelli di essere, diciamo, in certo senso buoni, no? In certo senso buoni, che diciamo, io vado sì, ma non sempre. Io prego sì, ma non troppo. Diciamo, io voglio, amo la Chiesa, ma non tanto. No? Sono i devoti critici. E il secondo sono i devoti scrupolosi. Sono quelli che dicono così. I devoti scrupolosi sono persone che temono di disonorare il figlio onorando la madre, da abbassare l'uno elevando l'altra. Abbiamo parlato di questi. Diciamo che dicono, no, attenzione, perché se tu vai ad una chiesa, c'è il Santissimo Sacramento, logico, tu devi essere salutare il Santissimo Sacramento, ma dici, se tu hai pregato di più davanti allo stato della Madonna, di che davanti al Santissimo Sacramento, tu stai sbagliando. No, necessariamente. Non necessariamente. Logico che dobbiamo amare Cristo e la Madonna, e amiamo la Madonna perché amiamo Cristo. Ma qui ricordo anche un'altra, diciamo, ragione psicologica, perché è giusto che quando tu ama poco Gesù, logicamente qualsiasi amore dell'altro verso la Madonna sembra più grande di che quello tuo amore a Gesù. Così tu pensa che è un esagero di quell'altro. Però se una persona ama Gesù sotto tutte le cose e vive così, qualsiasi dimostrazione d'affetto, d'amore, devozione alla Madonna diventa anche piccolo. Perché diciamo, quando l'amore a Gesù è piccolo, loro si spaventano col tuo grande amore alla Madonna. È una questione di punto di riferimento. Perché diciamo, i santi, devotissimi, e San Luigi anche ricorda questo. Quanto tempo Gesù ha, diciamo, due momenti della vita di Gesù. Il momento della vita di Gesù, che diciamo la vita pubblica di Gesù, e la vita nascosta di Gesù. Gesù ha passato 30 anni nascosto insieme con la Madonna. 3 anni quel mondo. Diciamo 10% diciamo, della sua vita è stato per tutti. 90% insieme con la Madonna, il suo paradiso. Come diceva San Luigi, noi diciamo, dovremmo capire che diciamo, anche Gesù è stato lì, insieme alla sua madre, come la sua madre insieme a Gesù. Così dovremmo capire che, ripeto, ogni atto d'amore verso la Madonna è sempre un atto verso Gesù. E gli scrupolosi dicono, non posso fare questo. È un altro atteggiamento molto diffuso tra i protestanti, in certo senso è entrato nella testa di tanti cattolici. Non capiscono perché, diciamo, una persona ha alla sua casa un quadro della Madonna e necessariamente non ha un crocifisso in quel posto lì. No? Ma guarda che lo stesso che dice che tu devi mettere il crocifisso è lo stesso che fra poco dice non devi anche togliere il crocifisso. Sono passi, perché quando l'amore è piccolo, diciamo, tende a finire. E questo è il secondo, i devoti scrupolosi, no? Dice così, nel punto 95, San Luigi va a ricordare questo. La Chiesa, con lo Spirito Santo, benedice prima la Santa Vergine e poi Gesù Cristo. Ricorda quel brano del Vangelo di Luca 1,42, che dice così, benedetta tu fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo. Dice, prima benedici la Madonna, Elisabetta, che parla per la voce dello Spirito Santo. Prima benedici la Madonna e dopo Gesù Cristo. E dice così, sarebbe un'eresia intollerabile voler dire che che la Santa Vergine sia superiore a Gesù o uguale.
ma è che per benedire più perfettamente Gesù Cristo bisogna prima benedire Maria. Ripetiamo pertanto con tutti i veri devoti di Maria contro i falsi devoti scrupolosi. O Maria, tu sei benedetta fra tutte le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ossia questo, diciamo, è il terzo punto, che dobbiamo essere attenti. Devoti scrupolosi, perché scrupolo è una certa paura che abbiamo un certo senso di offendere l'altro. Anche qualche volta scrupolo nasce di qualcosa di buono. Però attenzione, perché diciamo uno non distrugge l'altro, no? Dice l'altro punto, il terzo, sono 7. Qual il primo? Ricordano? Devoti critici. Il secondo, scrupolosi. Il terzo, i devoti esteriori. Vediamo. Che cos'è un devoto esteriore? Come il proprio nome dice, è quello che è fuori. Dalla bocca per fuori, no? Dice così. I devoti esteriori sono coloro che fanno consistere tutta la devozione alla Santissima Vergine in pratiche esteriori. Essi gustano soltanto l'esteriore della devozione alla Santissima Vergine, perché sono privi di spirito interiore. Lui va a spiegare dopo che cos'è un spirito interiore. Perché una persona, il devoto esteriore, è quello che prega il rosario, ma sembra che è soltanto esce dalla bocca, è la stessa persona che sta pregando il rosario, sente un rumore e dice una parolaccia per l'altro. Ma perché adesso sto pregando, vede che... E distrugge, diciamo, nel suo interiore, quello che adesso... E benedetta sei tu fra le donne, benedetta... Ma che... No? Diciamo, alla fine, diciamo, la preghiera non ti è portata, diciamo, a cambiare qualcosa del tuo interno. Attenzione! Per questo che dico, non si spaventi, noi abbiamo tutto questo dentro di noi un po', no? Dice, la questione, diciamo, è non avere l'orgoglio di dire non ho questo problema, no? Dice, no, è questo, abbiamo. Dovremmo, diciamo, essere, diciamo, coerenti con se stesso. Tutti, diciamo, abbiamo le tendenze al peccato. Il nostro fondatore diceva un'altra cosa bella, diciamo, io ho ricordato, soltanto una cosa mi spaventa nell'uomo o in una donna quando conosco. Sa che cos'è? La virtù. Quando vedo una persona che pratica un atto di virtù, che cosa, no? Dice, e quando fa qualche sbaglio, dice, la natura ha dato, diciamo, il suo frutto. Perché la nostra tendenza è cattiva. Non siamo come quelli dei illuministi che dicevano che l'uomo, diciamo, ha il mito del bosco selvaggio, dell'uomo che nella selva era totalmente buono e dice la società che ha, diciamo, pervertito, non so se dice così, l'altro. No, il bambino, non è bello vedere un bambino di 6 mesi, 7 mesi, 8 mesi, che diventa avere qualche comunicazione. Quel bambino lì, e questo, diciamo, qualche volta è forte, ha tutti elementi cattivi dentro di un bambino così. Tu puoi vedere, per esempio, questo non racconta una idea mia, Sant'Agostino. Sant'Agostino raccontava che lui, diciamo, una volta vedeva una madre che c'erano due bambini, uno vicino all'altro, praticamente come gemelli, fosse almeno 9 mesi tra uno e l'altro, no? E lui diceva che erano di 2 anni, un altro, diciamo, piccolo, e una volta, quando la mamma ha posto nelle sue braccia il bambino quello più piccolo e l'altro di 1 anno e 8 mesi, ma guardava con l'odio, perché, diciamo, verso quell'altro, che lui per il sguardo del bambino dice, ma come può, come Sant'Agostino, no? Perché è un genio di un essere che non ha finora capacità di fare un pensiero e prende un atteggiamento di gelosia e di invidia verso il suo fratello, perché lui considera quell'abbraccio soltanto per te, per se stesso. E dice, e lui comincia a meditare, in certo senso, la tendenza, che cos'è il peccato originale, la cattiveria che trova dentro di ognuno di noi.
no? E diciamo il mestiere dei genitori è capire questi primi movimenti e cercare di aiutare. E per questo la necessità del battesimo, per quella necessità del buon, della virtù dentro di casa, sentire le cose buone, perché si trovano tutti lì. E se una persona non accetta che puoi sbagliare e che sbaglia, diventa difficile. Uno mi ha detto così, gli ha detto serio, no? Tu pensi che non sbaglia? E l'altro ha detto, sì, purtroppo sbaglio, ho sbagliato una volta. Io ho pensato che potrebbe sbagliare. Dice, l'unica volta che ho sbagliato è quella che ho pensato che posso sbagliare, perché alla fine ho concluso che non sbaglio. Orgoglio, no? E succede, devoti esteriori, dice, diranno fosse molti rosari in fretta, perché il devoto esteriore prega, però così, no? Ascolteranno parecchie messe senza attenzione. Guarda che il devoto esteriore anche è bravi, no? Però non è tutto, dice. Quelli che oggi vediamo la nostra situazione qualche volta, no? Dice, scriveranno a tutte le confraternite, ma senza emendamento della loro vita, senza far violenza alla loro passione e senza imitare le virtù di questa Vergine Santa. Qui parliamo della Madonna, siamo vicino qui, tanti vengono a Santa Rita, vogliono chiedere la grazia di Santa Rita, ma non vogliono essere come Santa Rita. Agire vogliono, diciamo, la soluzione predovone il percorso. È come una persona dice, adesso tu vuoi andare a Parigi? Voglio. Dice, però tu devi prendere un aereo, una macchina? No, io voglio essere in Parigi. Ma per andare lì tu devi prendere qualcosa? No, io voglio Parigi che viene, o Parigi viene a me, o trovo un modo di mi portare verso lì. E tante volte la persona, non dirò, sono i problemi a casa, ti dice, tu devi fare così, così, così. No, voglio risolvere i problemi, per qualche volta i problemi è con te. No? C'è un che diceva così, io volevo, diciamo, cambiare paese per sfuggire tutti i miei problemi. Soltanto dopo ho scoperto che i problemi vanno insieme, perché il problema sono io, no? E questo che tante volte è successo qualche giorno, una persona diceva così, i figli, erano 2 figli di questa donna, diceva, adesso mandiamo all'altro paese per lavorare, altre cose. Era così arrabbiata con i figli che volevano fare un viaggio, che disse, io vado a fare un viaggio prima, io vado in un altro paese e lascerò i figli lì. Dice, e ha presentato come soluzione, dice, ma guarda, tu adesso critica i figli che vanno a fare un viaggio senza te, e che cosa tu vado a fare? Viaggiare senza i figli? Per dare la risposta, sì. Guarda che il problema più cattivo, una cosa è il figlio, lasciare la casa dei genitori, in quel momento lì era anche una necessità, perché volevano lavorare, studiare. Tu vai ad abbandonare la famiglia come soluzione. Dovremmo essere attenti, diciamo, a questa devozione. I devoti esteriori. E adesso il quarto, mio Dio, il tempo è finito, mancano 3, però parleremo un po' veloci. I devoti presuntuosi. Presuntuosi. Che cos'è un devoto presuntuoso? Devoto presuntuoso sono peccatori in preda alla loro passione, amanti del mondo, sotto il bel nome di cristiani e di devoti della Santissima Vergine. Celano in se stessi l'orgoglio, l'avarizia, l'impurità, l'ubriachezza, la collera, la bestemmia, la maledicenza e l'ingiustizia. Dirò che cos'è un devoto presuntuoso. È quello che mette il scapolare e dice, quello che utilizza il scapolare, la Madonna dice che salva. Così vado adesso a rubare la banca, perché posso morire, no? Ma succede che vado in cielo. Come tu puoi garantire questo? Diciamo, è quello che dice, prego il rosario ogni giorno, e dice, adesso nell'ora della nostra morte, la Madonna ricorderà di questo e posso fare quello che voglio. No. Diciamo, la vita deve essere unita alla preghiera. La vigilanza, che è la tua vita, è unita alla preghiera. Questi sono i presuntuosi. E gli altri sono i devoti
incostanti. Quello che devo fare una novena, il problema della novena è questo, perché sono 9 giorni. Arrivano al secondo, sono quelli che al massimo un triduo. Perché 3, però, arrivare al 3, incostanti. Rosario, diciamo ogni giorno. Non è una volta all'anno, la Madonna dice, devi pregare il rosario ogni giorno per acquisire, per portare la tua salvezza. Non è nel giorno 13 maggio. Ogni giorno, il costante è quello che comincia e non finisce. Tutti noi. I propositi che dovremmo fare. Adesso non dirò più questa cosa. Non andrò con quella persona. Essere un devoto incostante, che comincia il proposito però non finisce. Devoti ipocriti, questo è forte. Ci sono ancora altri falsi devoti della Santissima Vergine, i devoti ipocriti, i quali coprono i loro peccati, le loro cattive abitudini sotto il manto di questa Vergine fedele, al fine di apparire agli occhi degli uomini ciò che non sono. Vanno in chiesa soltanto per apparire, qualche volta c'è. Sono di quelli che, diciamo, si preoccupano di più in presentare gli altri che sono buoni, invece di essere buoni. Logico che tu non devi presentare tutta la tua cattiveria a tutti, anche, diciamo, un gesto di carità verso l'altro. Ma quando tu diventi soltanto una maschera della tua vita, tu sei davvero un devoto ipocrita. E per l'ultimo, devoti interessati. Cosa vuol dire? Vi sono ancora i devoti interessati che ricorrono alla Vergine soltanto per ottenere qualche favore, per evitare qualche pericolo, per guarire da una malattia o per qualche altro bisogno di queste specie, senza di che la dimenticherebbero. Gli uni e gli altri sono falsi devoti e non sono per nulla accetti a Dio e alla sua Santa Madre. Questo la maggioranza delle persone. E qualche volta ognuno di noi, perché quante volte tu hai andato in chiesa il giorno della tua approvazione per chiedere nell'altare della Madonna una grazia? Perfetto, devi fare questo ogni giorno. Ma quante volte tu hai andato là stesso per ringraziare quello che tu hai ricevuto? Tu fai una novena, 9 giorni, come dico, per chiedere. Quante volte tu hai pensato di farò adesso un'altra novena di ringraziamento per la grazia che ho ricevuto in quella novena? E questi devoti interessati che, diciamo, soltanto vanno in chiesa per chiedere, non per ringraziare. E diciamo, e per questo chiediamo a Dio, siamo qui per chiedere, davvero, e deve chiedere di più, perché, diciamo, la Madonna voglia che ognuno di noi chieda, però dobbiamo ricordare che questo, sono tante altre cose che dobbiamo ringraziare, giusto il fatto di essere oggi qui, sentire questo, anche qualche volta una frase più dura verso ognuno di noi, perché questa anche è una grazia. Chiediamo giusto alla Madonna, a San Michele, San Gabriele e San Raffaele questa grazia di essere, diciamo, non falsi devoti, per il vero devoto che vediamo nella prossima settimana. Sia lodato Gesù Cristo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.